Questo è un altro modello della Barker River americana, che fa effettivamente dei coltelli e dei foderi molto belli, in confronto effettivamente al prezzo pagato. Questo è un fodero in pelle marrone, fatto molto bene, un bel fodero. Il modello è il Drop Point Hunter, è un piccolo fisso da utilizzare per piccole uscite, quando c'è bisogno di un coltellino praticamente pratico. È un full tang, come vedete. La manicatura è in micarta, ergonomica, come vedete ha la forma per impugnarla. Questi modelli alla Barker River sono davvero dei bei modelli, io ne ho vari. Devo dire che finora non mi ha deluso nessuno. Questo è un piccolo della serie, è comunque abbastanza pratico da utilizzare proprio come EDC. Barker River Drop Point Hunter.